mai avrei imaginato, che una suonata ao campanello potesse. Aprire una, voragine sato, ai mai per... Erano lá 21h47, ele orologio dela, cucina assignava quel minuto preciso. Quel rumore metálico se sovrapose ao teto dela, mia routine será-lhe, e competi de jastes par-se sul, tavolo. Lili usa nela, sua estanza, a preparare exame, e o café ancora, caldo nela, tozza te avevo. Abbandonato 10 minuti prima, diu agente, em uniforme alla porta. Lucy Blue riflesse sul vialetto. Não era uma finestra sul mondo, era bucou, che, me guardava dentro. Me disseram che, Elizabeth, era in hospedei. Me disseram che, se era stato uma, rissa, in uma stanza d'albergo, che, era stata trovata, com uomo definito, companion in cartela. Lá parou-lhe-se a cavalarono, net, e concrete, come ordine. La strada verso il, pronto soccorso me sembra. Lunga come autostrada de gelo. Não ero, pronto a sentiri, e o rumore, dei monitor, e o tessuto freddo, dei guante me disse, e o corridoio illuminato, a neon te tradiva, ogne piccolo suono, passe affrettati, piante soffocati, e o bip regolare che, ricordava che, e o tempo não se ferma. La prima coisa che vidai, de lei fui o, volto segnato da lividi, e dal sono pesante de chi ricevuto, troppo in troppo. Pouco tempo. Non volevo immaginare, non volevo vedir, ma la ferite, erano L, veri, e la cartela ao sul fianco, parlava de contusione multiple. Doutor Reeves, com você atenta, ma a priva de fronzoli, mi espighi, a condicione, stabilizzata, sato osservazione, la prognose, terminai, che sembravano, fatia apusta per rinviar, e, giudice, ele hospedalho odora sempre dela, estessa micela, desinfetante, café bruciato dali macchine automatiche, e solta ao sentore de paurache, pareva escolorire la luz. Fu il detective Parker. A metere lá parou-lhe dentro, e contorni pai, scuri, abbiamo, trovato altro uomo, con lei. Me disse, risulta, nel sui chamat, come companion, não so derli, altro prima che parli, com ele ufício. Mas sei, sono alcune. Discrepância nel sul, de chiarazione. Quel companion pesava, come uma petra. E o meu primo, extinto non fu la rabbia cieca, fu calcolo freddo. Mil pesi de puzzle avevo, sempre credut solido, cominciarono a tremare. Perché non me aveva, dito nulla. Da quanto tempo? Dav captava tutto questo. E come avevo potuto vivere, accanto a uma menzogna senza accorgermene, ma non ero uomo che sedeva, agli extinte, immediate. Avevo di figlice, me guardavano, o che se in quel momento non lo sapevo ancora, Lili e Josh, avrebbero, scoperto tutto, prima o poi, e io dovevo esser l'uomo che proteggeva la loro verità, o quanto meno la loro innocenza, ed che che, presi là, tri decisioni, che, avrebbero, segnato, ogni passo successivo, primo, non crollare ora, non davanti ai figli, secondo, proteggere Lili e Josh com onestà, senza raccontare, menzonte potessero, desintegrer, eu loro. Senso dela realtà, terzo, cercare la verità fino, a quando non avessi potuto, tenere o quadro completo nel mani, non per vendetta, non per umiliazione, per capire. Perché a verità, a che quando è crudo, è la base da cui si può ricominciare. Se stai seguendo que esta história e vos já sopia, como se reconstruísse uma vita dopo, tradimento che explode em meso alla família. Resta com a mim. Se te interessa parlar-ne, lascia like ou escreve-te. Não perché serva, ma perché story come questa non devono restare soli. Io, giornal dopo arrive,
James Reynolds, L investigatore privato, che avevo chiamato su raccomandazione di un amico. Era il tipo riservato. Che parla pouco ma ascolta molto. Me porse uma busta sotal. Freda dela, será prima. Sono state 7 mani de controle, me disse simplesmente, como se estesse descrevendo, e o tempo necessário per prender batelo. Dentro serano fotos granate, scatate in ristorante, ricevute de albergue com timbre cheio, segnavano pernotamente, screenshot conversazione che mostravano, apontamento programate, expostamente e non. Potevano essere spiegati come coincidência. La prove não erano um romanto, erano numeri, orari, luoghi, la prove, mostravano 7 mesi, de encontro e ripetuti. Ogni fotografia era uma lama lucida. Em alcun, Elizabeth sorrideva. Em alter, aveva lo sguardo distrato, quasi addormentato. Em alter ancora erano copiche, se scambiavano gestiche, em um matrimônio. A parte rebero solo adil persone. La ricevute, mostravano, nome su, prenotazioni, indirisi de hotel in città, da velei, non aveva alcuna ragione di ster, pranzi o coi, conto era pagato com una. Carta diversa dalla sua. E mensagem riportavano mesi frase, promesse, che, avevano. E o sapore, dela, clandestinità. Secondo, il report del P. Miss Pig, Reynolds, non è stata una storia di una notte. Se un pattern lui non, disse niente di P. Marau, lui mi dit, ai fat. E lhe pose davanti. A mi come matone. Ricordo, e o sapore, amaro do café, che não avevo finito, mentre escorrevo lá, prove. Não era solo o tradimento. Era lá, sequenza metodica. Lá a duplicazione, de uma vita, che credevo condivisa. Mitisi, quando fosse sucesso. E o primo gesto, quello che poi aveva reso possibile, ogni altro. Ma lá risposte non arrivavano come um avalanga. Venivano a goxe, precise e frede. A goxe bagnavano. La superficie do mil mondo. E me facevano si volare. Capite la verità, non sarebbe bastata riparare. Ma sarebbe stata necessaria per ricostruare. Chiamai Samuel Whittaker e o mio avvocato. Samuel è uno, de che gli uomini che sanno trasformare. La rabbia in azioni legali, senza perdere umanità. Congeliamo e conti comuni per precauzione, mi disse. Poi iniziamo a preparare la documentazione per la custodia provvisoria. Non perchei, é voglia, uma guerra, ma perchei, ai bambini, hanno bisogno di stabilità. A parole, erano prati, era come se, mentre o modo emotivo era um mero emburrasca. Qualcuno stesse getando line de ancoragem. In quello stesso periodo, cominciarono ad affiorare la prime pressione esterne. La família de Elizabeth amava. Sua sorella, Olivia, protetiva, parlava distinto de perdono come fosse um dovuto. Se erano amici chei, sussurravano suggestione, de riconciliazione subito, prima che la verità, facesse, e o suo corso. La pressione se apresentava sato multiforme, esguardi compassionevole. Messages de che imploravano de chuder que esta storia. Telefonate in quei se affrettava a ricordare gli, anibelli e a minimizzare gli errori come inevitabili. La chiesa locale, persone che conhecevamo da Anne, Mandy, messages de preguiça e inviti a um encontro de copia. Sulapel que esta gentileza bruciava coisa quento, e comenti pi, duri, xixiede, perdono. Espesso, lufá, com, e quari em mano, mas não sempre tin conto do quari, de xista de fronte, era inquela, pressione cheium, mil quariinisi, a coagular-se. Não, era endurimento, né? Sadismo, era una protezione. La vita dei, nastri figli,
era in gioco, dovevo evitare, che l'onda, tedesca del scusi, a secondasse una riconciliazione che avrebbe costruito. Um castelo de sabia sulla stessa riva. Dava la tempesta, se era appena abbattuta, sapevo a che, che io perdono, quando a riva dovrebbe essere uma celta libera che, cura, non imposizione che a seca, volevo vadir sani, de responsabilitar. A missione, cambiamento, impegni concreti, terapia, non semplici parole, la prima volta che, affrontai Elisabeth dopo, e o rapporto del pi, ero âncora em hospedei, lei aveva, glia se gonfi, lapel segnat, daquela nace, ele aveva, portata ele, e um velo de vergogna che pareva quasi físico. La chiese, perché? Não era uma domanda só de rábia, era um tentativo de compreender uma traetoria che aveva portato due persone a uma distância incomabile. Lei rispôs com frases pesate, cercando de defender a sua dignità mentre e o mundo em torno. A lei crolava, non tise spiegazione perfette. Chiese la verità, nuda e cruda, senza giustificazione, non volevo ferir-vi, disse, non volevo che succedesse, cus malaparole, senza fatti non bastano. Se davvero voleva rimetter, a posto i pesi, doveva accettare la trasparenza totale, doveva cedere aiuto, e doveva essere disposta a lasciare che, gli, altri vedessero, e figli, nel frattempo, percepivano il cambiamento come una corrente sotterranea. Lili, a 14 anni, aveva iniziato a fer domande che sapevo. Não avrei potuto eludere, giace aonde si notava che la mama non veniva pi. Ali parteit e che la cena era cambiata. Non potevo tagliare la verità per proteggerli dal dolore. E allo stesso tempo non volevo somministrar-lhe una verità che li consumasse. Cus, o celto la sincerità calibrata. Spiegazione adeguate alla choro età. Line di routine fan per garantire sicurezza, piccoli rituali che potessero essere punti fermi. Li presi in braccio quella notte, uno dopo l'altro, e prometei che avremmo affrontato insieme tutto se ha, che doveva essere affrontato. Non o promesso uma risposta fácil, o promesso presenza e o confronto pi acesso per doveva ancora avvenire. Se há um momento em cui Thomas Blackwood e o nome She começamos a sentir, spesso sui documenti, vem alla nostra porta. Era um uomo che aveva assunto ruoli de responsabilità. Um manager, qualcuno che exercitava influenza nel suo ambiente. Não lo invitai. Ven comunque. La conversazione in salotto fu um ringue de parole sibilante, a chiustra tenuti, e ele eco de siai. Chase era espesato. Thomas Neg, com uma fatia che voleva esser composta. Machei tradiva, segnali de colpa, evadere lo sguardo, polso teso, Elizabeth Lugarde, come se cercasse de trovar um apipalho. Ma quel gesto mi sembe, de intimità, che aveva tradito tutto se ha, che me amo, casa. Não cercai vendetta, não gridai, não lucachis, fisicamente. La leg avrebbe, seguito, ai suei, passe. Iu, lasciar, che, ele avvocato. Compice, iu, sul lavoro. Letter formale, richieste de chiarimenti. Um avertimento o l'azienda de cui Thomas faceva parte. Contatai Richard Sterling e o suo datore de lavoro, com a voce calma ma ferma. Não punicilo, ma sei responsabile de chimete, a contato com profissionalità e com famiglie. Assicurate che se haitiano standard. Quando la questione prese uma PHP bíblica, não perché volevo fer um processo mediático, ma perché ela ABC é uma coisa che se conquista e o se perde. In qual contexto,
la gestione del consigenze, era ok, um ato, de tutela, per mia magli, e per i nostri figli. La famiglia de Elizabeth Reag, com difese automatis, Olivia, sua sorella. Vedeva in, miliumo, che avrebbe, potuto distruggere, tutto seai, che loro, avevano, costruito. Requer legame, identità, miacos, de vou ler, instrumentalizar la sofferenza publicamente. Cate, mia sorella, invesse, se transforme em pilastro pratico. Portava e ragazzi a escola, quando ne avevo bisogno. Restava lá ser a cena. Me offriva silêncio concrete. Chei, parole. La rede social se esfilaciava em alcune punch e se rinforzava em altri. Era surpreendente. Scoprire come segredo potesse rivelare lá. Vera qualità, del relazione attorno a noi. A posse procedurale non sono, ma elegante. Sei sono moduli da compilare. Incontri Fred em ufficidal sofito alto. Firme, chei pesano, come massi. Samuel me disse, de não respondere, a mensagem de chei. Potessero esser, usate, contro de noi. De preparar inventário del mi finanze, e de decidere imediatamente misure cautelari pela custódia. Não é o fato per punir Elizabeth. É o fato per limitare o caos. E a ogni documento firmato, mi sentivo um po' meno uomo, inamorato, e um po' pi, uomo responsabil. Molte persone mi mandarono messaggi avevano, la stessa vina, sono solo um errore. Datele outra chance, non buttare via uma história adiante per uma fase. Volevano che, perdonassi per che, e o perdono é espesso, descrito come remédio universal, ma non ecus sempre qualcuno vede io. Perdono come uma corsia preferenziale per riconjunger diu vite. E o lu vedevo come una strada che poteva. In futuro, condurre alla guarigione, ma solo si battuta com sincerità e sato supervisione. Scidere un uomo de perdonare senza condicione. E come scidere a um edifício de regere, quando lá fundamenta son state rimosse. Lá questione dela. Custou de emer-se rapidamente. Come o nodo pi, doloroso, e o non volevo sottrarre. Ai mai figli, a nessuno. Per il gusto de farlo. Volevo solo garantire che, a loro giornate non fossero scandite, da ulteriore segrete da inisa imprevedibile, senti in tribunale chei, la parola alienazione parentaio, veniva evocata come uma espada frasionata. Ele accusa, chei solo eu genitor, tradito volesse allontanare e figli idolatro. Disse pochei cose quando fui chamato a testimoniare. Raccontai la sequenza de eventi, la mia celta de esser trasparente com, e ragazzi. E, chei ogni, azione, chee, intraprendevo. Era per lá, loro stabilità. Non erano parole patetiche, erano missuri. Trei documenti che Samuel Oten, uno fispi, mail degli altri, era uma série de trascrizioni che mostravano, promesse in frante, uma cronologia de apontamento e do pivite organizzati, com cura. Não erano acus votes, erano conferme che, la fiducia era stata scalfita ripetutamente. Quando lo mostravo a Elizabeth, non fu solo lá, sua resposta a far-me male, ma lá com sapevoleza, che, avevo, vissuto, acanto, a um volto che, me aveva, mentito lentamente. Jornal, dopo, jornal. Mi scisi, quanto alter cose, avestonuto nascoste, quali documenti, quali memoria, in meso a tutto questo, per emergetero. Piccoli gesti de humanitar, che complicavano lá, rabia com tenereza. Em hospedei, durante uma pausa em cui, e o mundo sembrava sospeso. Elizabeth prese a minha mão com delicadeza e me sussurra. Che não, voleva chei, ai bambini sofricero. Não, era uma reza, era uma suplica. La suplica se mescolava à la culpa e à la vergogna.
e la verità era che anch'io volevo che ai bambini avessero estabilità. Ma la differenza era che eu não era pi, disposto a far finta che nulla fosse successo. Volevo che ogni passo verso lá, riconciliazione fosse transparente, davanti a testimone e, acompanhato da terapia e da impegnite potessero esser verificati. Decisi de non faire proclame publici. Non volevo che la mia ragione diventasse spettacolo, ma non potevo nemmeno isolar-me dall'opinione altrui. La pressione social era reale, parente, amici e comunità spesso non. Conoscono la complessità del ferite intime, se affrettando a suggerire soluzioni facili. Spesso questi suggerimenti vengono offerti con buona intenzione, ma non tengono conto della profondità del fratture. Molti mi chiedevano perché non perdonassi subito, come se o perdono fosse azione semplice, quase mecânica. Eu não era pronto a responder com este. E o mio quare, lì, dava conta, não era mutato da una parola altrui. Passavamo lá giornate cercando de salvar la normalità per Lili e Josh. Compiti, partite, apeantamente dal dentista, em que ao pico impossibilitasse costruísse qualcosa che. Va outri e drame degli adulti. A escola, Lili participava alle lesioni com la determinazione de chi deve prender-se, cura de sei e degli altri, e Josh trovava rifúgio nei videogiochi e negli amici. Nei loro, aos que vedevo la confusione e la necessità confini chiari. Perchesto, outri alla leg, mi impegnai per trovare uno, psicologo infantilio che potesse aiutarli a nominare la emozione, a separare il dolore degli adulti dalla loro identità. Uma cera, in bog, trovai, uma piccola nota, dietro il termosifone, uma banalità domestica, uma lista dela spesa, piccoli dettagli, uma volta scoperte, iniziando a somigliare a prove de qualcosa de pi, grande, a quotidianità, che cambia. Em certo senso, o tradimento não era fato solo de rabibraci, proibiti o de telefonate segrete. Era uma alterazione della routine, uma mancança de correspondência tre a parole e a effetti. Ogni bonal jeito fori, posto iniziava a raccontare la sua história. Ai Johnny, se susseguivano, ognuno contar-lhe, devers, alcuni, erono pieni, de pratici legali, altri, de gesti domestici, cercavano de rimeter, e pesi sulle superfície del quotidiano, e, in meso, ele assilo del voce, sternicei, invocavano, e o perdono, per il bene dei bambini. Perché dare a questo error ricus, tanta importância, non buttare via tutto per uma passion sbagliata. Ma a verità è che não existe uma receita universal. E o perdono é uma coisa personale. Lucy concede quando serve a guarire, não quando serve a compiacere gli altri. Mentre preparávamos lá documentazione pela custódia, e Reynolds me consignava altri dettagli che aggiungevano colore alla vicenda. Qualcosa de inaspettato accade, uma testemunha se fissa avante, uma colega de Elizabeth, che, com você tremante. Parrel, de comportamenti inapropriati da parte de Thomas e de situazioni lavorative che avevano favorito. Incontri, non volevo che questa storia diventasse attacco personale, a nessuno, ma la responsabilità di chi esercita poteri in un ambiente e una questione reale. In quel momento capiche la questione non era solo privata, era a che pubblica, nella misura, in quei la tutela, del persone coinvolti e dei minori, doveva esser garantita, e o processo de metere a posto, e pese, era lungo. La conversazione con Victoria Winters e l'avvocato
di Elisabeterano, tesimas, nessuno di noi voleva che I bambini fossero spettatori de uma guerra, eppure alegre bisogno de chiarezza, io non desideravo punizioni inutili. Desideravo che la responsabilità fossero riconosciute e che I, nostri figli, potessero crescer em um ambiente e o pi possibile protetto. Discutemo, de visite controlate, de orari, de limiti, de come integrare la terapia nela. Routine familiare. Queste conversati por tecnici erano carici de del. A volte mi svegliavo nel quarry. Della natcom. La sensazione, che la mia, vita fosse um film visto ao contrário. Eventi chei, scorrevano, senza, chei, e o potesse. Toquicar-lhe, bedevo riquerichei, assumevano uma forma diversa. E soprattutto sentivo chei. La parola perdono veniva, posta come um judício externo. Sulla mia incapacidade de rinunciare, a um sentimento de protezione, per rimai. Figli, molti ripetevano, cheiu, perdono avrebbe risolto. E o sapevo, che non, era cus. E o perdono poteva arrivare, force, mas solo se accompagnito da confessione, e da um percorso de riparazione, um pomeriggio, mentre sistemavo e modulinel. Mio studio, e o telefone squeal, era lá a escola de Lili. Avevano bisogno che, andassi a parlare com la sua insegnante. Quando raggiunsi eu o corridoio da AV, ela insegnante me aspettava, videi Lili seduta, che stringeva um quaderno tre, la mani come se fosse um salvagente. Mi guarde, com o que che non, avevano, a spavalderia, del adolescenza. Papá, disse a pena, voglio solo supir. Se tu sarai sempre que, não erano lá do mãe de sul, da fosse lá. Mama usso si, avesse ragione. Era una domanda fondamentale sulla presenza. Promissi che sarei. Statuelle, e quella promessa era pi, solida de qualsiasi pelo externo. A quel tavolo, rimasi pi. Tempo, a parlare com lei de quanto avesse passato, a preparare carte per il tribunale. La priorità era chiara, lungo il percorso, sei furono, momenti de tenerezza che confondevano, la rabbia com elle amarezza. Uma domenica, mattina catico sim, per noi, e misi o piatto preferito de giace sul tavolo, come se gli anni non fossero, si volati via, quesciati, normali, quasi banali, mi ricordavano che la vita non si consola solo de grandi gesti, eroicità de piccoli costanze, che danno senso, alle giornate, eppure, nonostante tutto, la domanda do perdono restava sospesa nell'aria. Malta gente me suplicava, a volte com lacrime, a volte com voce asciuta, perdoná-la. Era come se, e o mundo, avesse una scadenza per, il dolori, come se la dilatazione del tempo do mio quare fosse um luxo che non potevo permeter-me, ma lá ferite, não se imaginando, per cielo risquedono altri. Lufano, quando sei um percorso vero de riparazione, e quando sciferito, de mostra volontà concreta de cambare. Uma sera, mentre rivedevo com Samuel e documentos per a richiesta de custódia provisória. Ricevete, uma chiamata, che segne, um novo passágio. Ele azenda de Thomas aveva cominciato a indagare e propri processi interni. Richard Stelling, e o CEO, mi aveva convocato per una conversazione, voleva capire come fosse potuto succedere che una pessoa. Sato sua, responsabilità se fosse trovata in una condizione che, metteva a riscio alter famiglie, non ero interessato a punire per, e o gusto de farlo. Volevo, che sei, fosse responsabilità, e lá sua presa de posizione sember. Um primo, ambíguo, passo, verso uma, forma de justiça, aziendei. Quando escorci ele última cartela de prove do pi, e lá foto, che mostravano incontri suddivisi, in settimane. E o sentimento fu complexo.
dolore, tradimento, ma que solievo nel vedir, la verità, designatas chiaramente. Avevo celto la estrada dela, que areza, não avevo celto de destruguer. Volevocei tudo, fosse messo em luz, perche solo cus, potevo decidere com consapevoleza. Coisa fosse meglio pela minha família. Lá note in quei Reynolds me port, ele último fascicolo, fotografice, messi uma canto all'altra, constituivando uma trama coerente. Passegiai pela casa vuota, e senti o peso dela, solitude niche não, era solo mia, ma de uma casa che, era stata abitata, da segrete, la perete custodivano, ricerdi, e ora, aqui prove, mi sedete in cucina, guardai ele orologi che, segnava 0:13, e capi che, qualunque sarebe stata, la celta fanale, non poteva esser, imposta dalla fretta, se uma diferença tra esser costret a uma celta e segliere consapevolmente. Ed e in quala diferenza. Che estava cercando lá, mi havia, não sapevo, ancora quale sarebbe stata. La parola definitiva, che avrei pronunciato. Quando tutti, família, amici, la comunità, menos avrebbero continuato a suplicar-me de perdonare. E o mio quari era diviso. Una parte desiderava perdonare, ele altra si era fata guardiana, dei nostri figli. Que este conflito avrebbe determinato ogni mossa successiva. Quando scius, la luz, e mi sdraiai com il suono lontano degli alarmidel ambulanze, te. Ancora la sera portava. Via, non potevo, imaginar, che la prossimi 7 mani avrebbero portato altri colpi, né? Potevo prevedere in quali direzione il quari alla fine avrebbe deciso. Ma sapevo che lá a minha celta não poteva esser, detata da chi implorava, e o perdono como se fosse um ato automático. Doveva esser uma celta costruita, com fatti, responsabilità e soprattutto, com a cura dei nostri figli ao centro de ogni passo. La mattina seguinte, mentre aprivo la posta, trebolete e avisi. Trovai documento che non mi aspettavo. Uma segnalazione ufficiale del spedeo, relativa all'episodio dela. Note, indirizzata all'ufficio legale. Era l'inizio di qualcosa, che andava oltre la mia famiglia privata, era le occasioni in cui istituzioni e responsabilità pubbliche cominciavano a intrecciar-se com la nostra vicenda. Portai e o documento a Samuel e Glielo Laciai. Sapevo che la prossimi moci non sarebbero state soltanto mi, ma dentro de mim se era uma coisa chiara. E o perdono não può essere estorto, né? Imposto da giudizio altrui, deve nascer dalla verità, dalla riparazione e dalla possibilità concreta de ricominciare. Eu, per proteger Lili e Josh, avevo deciso che avrei aspettato. Fu in quel momento, mentre la estrada dela, burocrasia e dela defesa. Dei mae figli, cominciava a delinear-se. Che sevet uma chiamata, che fiz. Vibrei a minha mente em modo diverso. Ele ospedale me avisava che Elizabeth era stata dimessa com sensazione contrastante e che lá situazione ricedeva piano de follow-up. Dovevo decidere come avrei gestito la visite, come avremo strutturato la sorveglianza, come avrei affrontato la presenza de persone esterne nela, vita dei mai, figli, ogni decisione era uma petra che posavo sulla strada che avremo percorso e mentre riordinavo la mia agenda, cercando spazi per udienze, incontri com terapeuti e tempi de recupero familiare. Senti il quare rimanere sospeso sulla frase che tutti sembravano ripeter, perdoná-la. Ma o mio cuore non era pronto a pronunciare quel verbo, solo perché era rixisto. Avevo bisogno de vadir
la mani sport rimediare, divadir la sincerità tradursi infatti, o celto la prudenza, o celto ai bambini, e quella celta não me rende, né? Migliori, né? Peggiori, me rende, padre. La jornata se concluse com uma visita breve a Elisabetta a casa, da velharia veva, a solita mexia, de profumi domestici e de tensione, mimici seduto suuma, se diz gangerata, e lei cerc, de parlar-me, lá parole erano piccoli come brandelli di cartistrapata, spiegazione, sussuti di rimorso, promessi cei suonavano fragili. E o ascoltai, a rispose com chiarezza, se vu già, cei nostri figli, abbiano. Uma possibilità. Non puoi desce tutto tornei, come prima, com una parola. Devi mostrare il cambiamento. Devi ser-si, non nel, parole, ma nel, azioni. Quando me ne andai, il quare ancora confuso, senti la mano de Lili, premere lá, mia mentra. Chiudevo la porta. Papà, per favore, non lasciare tutto coli via, disse com a vocicei. Me effusipi, male e pai. Bena alô, stesso tempo. Não rispose com frase solene. La presi per man, e la promisi che avremo, affrontato, insieme. Perché, in fondo, quella promessa, era la pi, autentica, che, iu, potessi, fé. E mentre lá, note volgeva, la casa. Com ai bambini, chei. Lentamente se volavano, nel sono, e lá mia mente chei, que percorreva, ancora la foto, e messaggigi, sapevo chei, lá, história não, era finita. La carte, erano sul tavolo, la conversazione, erano stei, aviat, e la persone a cui importava de noi, se dividevano trashi, implorava e o perdono, e se capiva lá. Necessitar de tempo e prova. E, mil quari, era ancora em bilico. Maogni passo. Chei prendevo-lo facevo, com uno escopo, proteger e maefigli, e honorere lá. Verità, la mattina in quei recevet, la chiamata, avevo, appena posato, e o telefono, dopo, el renesima meio, del avocato. El enesimo calendário de audiência, um elenco de nome e o Hariché, sembravano, rubare la vita colpi de biro. Era presto. E o cielo era ancora grigio, la pioggia aveva lasciato, strice, lucide sul, vialeto. E o número sul display era quello del Detective Parker. La voce do l'altra parte era breve. Senor Harrison, dobbiamo parlare. Se è stato um incidente. E Elizabeth é morta. E o mundo se compresse em um sono único, como se tutti la superfície dela. Casa avessero perso elasticità. Per um instante pensai a um errore. A um equivoco, chei se sarebbe risolto com um nu, se sbagliano. Ma non se era. Spazio per, e tentative, de negazione. La parola, morta rimbaus, suli perete, uma petra contra o vetro. Mimisse in, máquina senza, accender, a rádio. Lá, guida fu um fluxo de automatismo, lá estrais bianchi che correvano, sato e ter de cristalli. Eliodore de pioggia, neo abitacolo. Ogni semaforo, sembrava ralentare e batiti come se o tempo fosse de ventato. Denso, Parker me acol se fori, da luago, del incidente com il capoto, bagnato e Luiz guardo compresso. Michiese de ceder-me. La polizia, trovato ao nel veicolo, me disse, com a fredideza de desa, de chi deve riportar e fete. Se uma nota. Abibiamo preso il. Reperto. Lá indagine sono em corso. Non possiamo per ora stabilare altro. Mi spieghi. C'è la dinamica sembrava uma perdita de contralo sulla estrada. C'è o veicolo, aveva sbandato. Era o sito de estrada, e se era chiantato contra um guardrail. Nonsus, la parola che mi avrebbe, spesato il quare, di pi, non perché fosse tabi, ma perché
não era sua competência judicaire. Intenzione se uma nota ripeté indirizzata lei e ai bambini. Non abbiamo motivo de rivelar altro finché non sarà tutto catalogato. E o viaggio verso lá. Camera mortuaria fuele attraversamento de paesaggio irreale. E luoghi che prima avevano una funzione, escola, ufficio, supermercato sembravano e o sete de qual cosa che non mi apparteneva. Arrivato ele, a tesicome, tutti gli altri, com alter persone, che respiravano e o medesimo volto. Non se era spettacolo. Non siamo persone che servono. A fer da scena. Eravamo essere really post, em presença de fanale che non. Avevamo celto, quando Parker me conseguem, la busta com la nota, a mani me tremarono. Não, la lessi subito. La teni come se tinha oggetto antico, sapendo che aprilo avrebbe, cambiato, e o repiporto com a pessoa che a escreveva. Poi, lá, lessi. Não riporto lá, frase parola per che, não erano per publicar che. Cerca sensacionalismo, ma per ima e figli, e per si deve supir cosa se era dentro. La nota conteneva parole de rimorso, riconhecimento explícito degli errori, richiste de perdono e apelo ai nostri bambini per che, ricordacero la morte, se era stato. Se erano frase cheia de sevano, me despiasse e vi amo. E altri spesoni in cui, Elizabeth spiegava de sentir-se chavete dalla vergogna e dal rimorso. Era uma confessione escrita, intimissima, che non dava spiegazioni oggettive, alla dinamica de incidente machei. Nela sua semplice humanità chiedeva perdono. La paroli sulla, carta bruciarono e confortarono nello stesso tempo. Bruciarono perché mostravano pentemento che non poteva. Pi tradursi in azioni riparativi tangibili. Confortarono perché e testimoniano chechet, aveva sbagliato avevo, capito de averlo, fato, ma, iu, fato pi. Crudel era chei, ora non se era pi. La possibilità de percorso de riparazione condiviso. Non se era pi, uma pessoa viva che potesse. Aderir a piano de terapia, a encontre de copia, a visite controlate davanti a testimone. Restava solo la carta e voto che. Andava rimpito com celt pratiche de motive. Ai giorni successivi furono. Alternar-se de procedure e distante che sembravano fura scala. Parker continuou a lavorare ao fascicolo. La polícia existiu, rapporto preliminar che mencionava lá a presença de álcool e lá nota ritrovata. Ma precisava che lá. Causa del incidente era em curso de verifica. Ele azienda per cui lavorava Thomas menos Chanel frattempo era stata investita, dali mi denunci e dalla pressione publica, menos prese provvedimenti immediati. Thomas vem sospeso e poi licenziato in via precauzionale. Mentre lá, società monunci, indagine interna sui, propri processi di gestione do personale. Non lo fez pelà, soddisfazione di vadir qualcuno, perdere o lavoro. Lo fez perché, quando si fidano persone ruali de responsabilità. Gli e fet, passou no ricadere. Sufame gli, cene, sofrono, la notizia dela, morte de Elizabeth, se di fios come unda concisa. Alcunice, avevano pregato per il mio, perdono se fecero avante, com parole afflitte, perdona l'adesso, per amore dei bambini, me dissero com lacrime e manitese. Altri evitarono de parlare, incapaci de trovare, uma parola che non, suonasse ovierou, colpevolizante. Alcuniame que mandarono. Mensagem de conforto. Alcune parente de Elizabeth Venero, da Nois Paisate. Smarritinel, Doloreiche, ora doveva, esser, condiviso a que sula.
Nostra soglia, molti troppi commentatori se affrettarono a dir-se, che, a loro sembrava justo, la vita breve, perdona, non lasciare che, la rabia rovine. Eu recordo, la pressione, impi, se tramulte, em uma espécie de insistência, Maral Chei, cercava de piegare e o mil quari a uma resposta imediata. Não se era niente, de imponibile. Nel non voler, pronunciare um perdono. Nessuno dovrebbe poter, postulare la psique altrui come oggetto de um dittate emotivo. Eppure, dal momento della morte, quella stessa richiesta, menos o perdono, menos assunse nuove tonalità. Não era pia, soltanto eu, desiderio de vedeva nel perdono, uma guarigione pela copea, ma diveni per alcuni, la necessità di chiudere, um capitolo. Io, per, non potevo, offrire una, recita chi, salvasse, a apparenza. Dovevo essere onesto com me stesso e com i miei figli. Perdonare non poteva diventare. Uma fuga dali responsabilità. Che Elizabeth aveva. Ancora, eu dovere. Quando era, in vita, menos de assumir-se. Non poteva servire a cancellare o modo in cui la fiducia era staterosa. E o funerale fu uma questione de equilíbrio tra rispetto e tutela. Volevo che fosse um momento per ai bambini de potessero onorare la figura dela, madre senza esser sommersidala na ragione degli adulti. Excelse uma cerimônia sobria, senza spettacoli immediati. Com gente, te avesse um rapiporto. Reale com a nostra família. A bara fuxiusa. Ai fiore. Furono Celti da Kate e da La Sorella de Elizabeth. Modo conjunto, atoche, esperavo, potesse ter assimile parte lazere, alla fine della cerimônia, mentre la persone, se avvicinavano a porgere la condoglianze. Videi lili, e già stenersi, stretti uno all'altro, come farebbero, dio piccoli, alberissato una tempesta. Nessuno, dei dio sciese, de pronunciare um qualquer judício. Chedevano semplicemente certeza, sushi sarebbe remasto, acanto a loro. Ai giorni seguenti, furono um frulare de pratis. Ele avocato porte, e documenti per aviare, la procedura successoria e la pratis per formalizare la custodia. La misuri cautelarice avevamo preso prima dela. Morte de Elizabeth. Furono confermati dalla autorità, giudiziaria, in via provisoria, la priorità. Rimaneva la tutela dei bambini, e la gestione dei contatti com parenti. Sternicei. Avrebbero potuto turbarli. Nel concreto, questo significava chei. La visite, venivano pianificati. Chei serano, regoli tiari suli, persone con cui potevano avere relazioni. Che la escola sapeva agir rivolger-se. Erono norme prati, a volte dolorose, ma necessori. La comunità aziendale social che avevo pensato, potesse essere un sostegno si rivel, um mosaico variegato. Alcuni colleghi de Elizabeth se offerirono de raccontare ai bambini aneddoti positivi su di lei, per mantenere vivo um ricordo non exclusivamente legato agli errori. Altri evitarono eu contato, e nela rete de persone, te avevano preso, posicione marito ao perdono, alcuni voce cambiarono tono. Chi prima me implorava de perdonare, ora me exortava a trovare serenità, quasi come, se la morte avesse reso, la richiesta, pi, sensibile, alcuni all'opposto sepero soltanto. Accusare o destino e trovare uma forma de pietà fácil. E o detective Reynolds continuou e o suo lavoro, paralelamente ao fascicolo della polizia, mi aspettavo domande e la domande arrivarono. Quando, Davi, come, la conversazione con gli ufficiali, erano procedurali e precisi, e o rispondevo com o stesso destaco che mi aveva sostenuto fino a quel momento.
La mia funzione in che l'Orieno era giudicar, ma fornire informazioni che potessero chiarire fatti, quando venero fuori elementi che collegavano l'uso de álcool com a perdita de controllo, né? Io ne nessun altro potevamo trasformare quel dato in una na ragione moral senz'altro. Era fato da colocar em uma instrutoria pi, ampia, que isto não impede, che, dentro de mim, la rabbia prendesse forme sottile. Pero ver dovuto affrontare la conseguenze de celti che ora non potevano. Pi, esser, riparate em modo direto. Ai bambini, naturalmente, erano ao centro de tudo. La reazione furono miste, Lili, com a sua esplosione de maturità precoce, alternava momenti de fredideza a esplosione de profunda tristeza. Josh, invece, aveva dolore che se manifestava em rabbia volte, em regime de defesa. Cheilo portava a urlare contra o picol, injustizi, portai entrambim terapia familiare. Non perché volessi ajustare loro sentimente, ma perché sentivo, che avevano bisogno de uno. Spazio dave mettere parole. Sucei, che non aveva senso. La terapia, sei did instrumento concreti. Exercizi per parlare dela. Mama senza, sentir-se. Soprafate. Tecniche per gestai, ânsia noturna, e momenti in cui poter esprimere rabbia senza, sentir-se in colpa. Per mi fu ancora. Poter daire in una, stanza controllata, che non sapevo. Se avrei saputo perdonare, e ascoltare che non. Se era una risposta giusta, che non fosse honesta. E o luto é fumê che não escorre mai lineare. Sei sono curvi repide, pante dava-lhe aqua, sembra placar-se per poi, riprender com pai, foisa, e o sentite isso de me gravava aqui o peso, deu remorso antecipato, e se avessi perdonato prima. Sarebbe, cambiato qualcosa, era uma domanda che, em assenza de dati certi, se transformava em uma lama. Mala realtar, era che lá a possibilidade de conceder perdono não se misura, em retrospectiva, com a história de incidente. Se misura com a presença de percurso de mudamento, che de não potevo pai, verificare, né o âmbito dela a causa che. Avevamo aperto, nei confronte, deu azienda de Thomas. La cosa presero, la direzione, del, negoziazione, ele azienda ave, uma revisione dei, propri processi e, stabil, che, avrebbe, migliorato. La pratiche, de assunzione e vigilância. Não voli che tuta. La nostra experiência diventasse instrumento de linciagio, ma reputai, justo che. Se prendessero impegne, concreti per evitare, che situazione, analoghi potessero ripeter-se, em quella fase, qualcuno párreo de risarcimento, qualcun altro sugar, acordo extrajudiciale, ma ogni decisione rispetto a questo fu, presa com a priorità della tutela dei bambini e della dignità, de Elizabeth. Non fu questione de saúde, fu questione de responsabilità. Lá, telefonate, che ricevevo, variavano tre, conforto, e aqui os implici alcune dicevano. Adesso poi chudere o capitolo, come se la morte avesse instituito automaticamente uma soluzione moral. Altri, suggerivano, cheio perdono fosse uma gentileza, cheia avrei dovuto, conceder ao fantasma dela, minha vita precedente. E o respondevo, conseai, che potevo dare. La mia verità. Não posso dare perdono che. Não sento, disse impi, de occasione, ma non rabbia da exercitária daino, dei Ricardi, dei mai figli. Honorer, a memória de Elizabeth com respeito, ma não responder, alla pressione de chivuou, accelerer e o processo. E o tempo, surpreendendo, non porte, sconti immediate. Gli anniversary,
e compliane. Ai piccoli rituali, domestici uma volta avevano, e o sapore della normalità. Divenire punch de confronto com elle assenza, la magliette do calço, a cartoline de Natale, e regali dimenticati nei cassette. Ogni oggetto poteva, scatenare, uma risaca de emozioni. Fu in uma di quel matinitie trovai, uma busta com dentro alcuni veghi, fotografare ritratti, immortalati in giorni, assolati, sorrisi tie, ora sembravano lontani, la mostravo ai bambini come prova concreta, c'è l'amor, e stato reale, a che, quando la fiducia era stata tradita. La persona intorno a noi cominciarono a compreendere c'è o mio. No ao perdono imediato não era necessariamente um rifiuto de riconoscere a l'umanità de Elizabeth, era piuttosto um segnale che io, perdono, per poter esprimere uma funzione curativa. Avrebbe dovuto esser accompagnato da azioni che ora non potevano p. verificar-se, spiegare perdonare não significa dimenticare, significa liberare-se stessi da um rancore destrutivo, ma non può transformar-se em um ato che cancela o bisogno de verità e de justiça. La estampa local, in misura controlata, riporte, la vicenda evitamo a lungo e titoli sensacionalistici, o che pesce non servivano. Ai, nostri figli, se ai furono per, articolicei, outri a riportare ai feti, chia devano. Come se perdona quando la pessoa não é que per mudare, e o mio silenzio divenne per alcuni um segno de freddezza, per altri um esempio de firmeza paterna. Non ero interessato alle eccet, ero interessato a non mettere i miei figli in una posizione d'avvoluto veniva piegato. All'amaral altrui tempi giudiensi, e pratici notarili si misero in fila. Alcuni procedere furono brutali. La burocrazia, che, separa gli aspe, economici dolo afetivo, ricevevo, letter, che, parlavano, de heredità, de conte, de polise, fui pratico. Sapevo che dovevo mettere ordem, che la casa doveva, continuare a esser um luogo de sicurezza. Ogni firma era um ato de responsabilità. Quando riuscimo a formalizzare accordi per ai bambini, sai fu um sollievo concreto, orari, precisi, roli, definiti per, ci poteva, esser contattato, limiti per proteger, la, loro routine. Questo tipo de ordem prático non plac. Eu delore, ma riduce lá, possibilidade cauchei avrebbe potuto ferire, ulteriormente, ai mai figli, com o tempo lá, terapia familiar e porte, a risultati visibili, lilinise, a riaprire cassetti, dei suoi interessi, se iscrisse a um curso de fotografia te aveva, sempre desiderato, e confesso, che, vedendola sorridere mentre, escatava imagine del giardino, senticei qualcosa, si ricostruiva. Già trove, um allenatore ceilo prese acquari, e in, quel rap ele trove, um mentore ceigli, dava regole e espásio. La casa cominci, a riempir-se, non soltanto de pratiche, ma de novi abitudini. Che dava-no sicurezza, sei fu um giornà, posti mesi dopo la morte, in cui mi trovai, a pensare, a cosa avrei dito, se la situazione fosse stata diversa. Avrei potuto concedere o perdono, forse, in presenza de um percorso visibile de cura e de responsabilità, avrei potuto aprire uma porta. Ma l'assenza de queste, a te concreti, rendeva, lá, demanda teorica. Per me o punto fundamentale restava. E o perdono não é um obligo social. Não é uma moneta che se spende per compiacere gli altri. É um ato che deve liberare, stilo concede senza, transformar-se em una, scusa che, protegge ferito. Dola sunzione, del propri, responsabilità. Se hai furono, inevitabilmente, momenti de culpa. La società,
ama, offerire, chemi facile. Perdona e sarai libero. E o capisco la beleza de que o idea, mala realtà della vita, e, particolare del relazioni, in time com, e propri figli. Exige che la libertà non sia ottenuta, a escapito dela. Sicurezza dei pi, fragile. Per si, continuai a mantenere uma posizione che, a molti poteva, apparire dura, ma che per, mi era la pei, tenera possibile nei confronti dei bambini, non avrei, permesso che o loro, dolore, venisse, sacchegiato, per rassicurare. Gli, adulti, inquieti, coni il passare, dei mesi, alcune tentative de riconciliazione, da parte dela, família, de Elizabeth, si feceram, pi, concreti, sei, furono, riunioni, in cui si parou, do bena, dei bambini, dave, se propuseram percorsi de memoria ativa, instituir uma bolsa de estudo in memória de Elizabeth per Giovanni Dante Lavorano, nel suo settore, creare, um fondo per attività, sportive, a cui i nostri figli potessero partecipare, accetai alcune proposte che, outri a conservare o ricordo, avevano valore pratico per lili e giace. Não erano, gesti, chei, riavrebeiro, rimandato indietro iu, tempo. Ma offrivano, spasi de crescita, e, in quella misura, erano appresabili. E poi, lentamente, e o quaris misi de esser, campo minato da cui, si doveva, segliere tra rabbia e pietà, invesse cominci, a somigliare a giardino che, ricedeva cura. Não entendo, daia che, dolorose, sentimente sparirono. Dico che imparai, a convivere com esse senza, che dominacero, agni mio ato. E o processo fu lungo. Segui terapia individuale, lessi teste sulla perdita, e sulla resilienza, parlai com amici. Avevano attraversato tragedie simili. Se ai fuxemi disse chei, e o perdono, e dono prima de tudo, assisteci. E o aco se questa idea, ma la reformulei. E o perdono é dono quando é autêntico e não imposto. Quando libera, senza esser alibi. La comunitate guardava la nostra storia rimase divisa in giudizi e compassione. Ma la mia responsabilità primaria não fu mai rispondere alle opinioni altrui. Fu prendersi cura dei mai figli. Cus, nel corso de ano, Lili e Josh costruirono nuovi rituali. Uma cena do sabato che manteneva loro così de família, visite regolare com Cati e momenti dedicati a parlare dela. Mama senza che, la emozione, diventassero, catastrofe. Eu estava ao loro fianco. Não come giudice, ma come na presença constante. Quando Lili, uma cera me invite, a vadir a foto tchan. Aveva scattato per il suo progetto scolastico. La vidi puntare la macchina sul volto de minha madre, in una immagine chei, fermava sorriso. Vogli ricordar la cus, disse. Fu, momento in cui, capì che il ricordo poteva esser, raccontato, in modi che non, riste e devano, né? Eliodio, né? La santificazione, sei furono anche momenti de dureza. Qualche persona che, per mesi aveva, xisto, eu, mil. Perdono-me improver, in privato, per non averlo concesso. Alla sua comparsa. Não sei capaz de compassione. Me disse, uma volta, uma conhecente. Rispose, com honestà. A mia compassione è reale. La mia decisione de não proclamare perdono universei. Ora é fruto de protezione, não é aldo. E cura, não é facile far, capire non. E coinvolto, cessarte decisione. Aparentemente impermeabile, nascono da desiderio feroce de non, esporre bambini, a ulteriori ferite. E o processo legale AB, momenti de chiusura. L azienda de Thomas Rajun se acorde. Interne,
e resi publici alcuni. Impegni de cambiamento, non cercai trionfi, quel c'era pai. Importante, e che use um ciclo de incerteza. Fu vedir che, la istituzione prese acquari lá, responsabilidade operari meglio. Su, piano privato, riuscimo a trovare soluzioni, che garantivano. Ai bambini, estabilità econômica, e um ambiente, Davi. Poter crescere com regole. Opportuni, non fu uma risarcisone. Chei avrebbe potuto, riscrivere la storia. Fu piuttosto, margine de sicurezza per il futuro. E o noxiolo dela, questione, e che. Nonostante la morte de Elizabeth. Lá, domanda su, perdono rimase, aperta come uma possibilità, e não come um obligo. Non e che. Avesse touto lá a possibilidade de perdonar e per sempre. Semplicemente non volevo, che o mio perdono, fosse instrumentalizzato come una rassicurazione social, volevo che serente, e quando fosse arrivato, fosse um ato che portava guarigione, não una macheira de boni intenzione. Com o tempo, nella mia, vita a parvero, piccole fessure de luz, e ragazzi risero, de novo com una frequência che ano. Prima sembrava distante. Lily mostrava, nei suo skate, fotografici una sensibilità nuova. Josh trove, nel rugby, uma disciplina. Che gli dava fiducia. Katie, che, aveva tonuto. La casa em ordem com, uma generosità, che non, che è di ritorni. Reste, e um nastro pilastro. Olivia, la sorella de Elizabeth, impar, a non usare la colpa, come uno escudo. Piuttosto, partecipe, com humildade a momenti, de memoria che, aiutavano, e ragazzi a vadir. La figura dela, madre tuta, lá, sua complexità. Se ai, che resta, alla fine, e uma convivência com a contradizione. Amare uma pessoa che, começo errori tremendi. E, nello stesso, tempo protegere e propri figli da ulteriori ferite. Non sono celt antitetis. Sono é l'exercício do discernimento. E se me descero, ora, se perdonerei. Responderei, che, io, perdono rimane. Uma porta aperta, non costringo io quari. Ma non luciudo, se um giorno sar, capace de trovare, quella liberazione, che non assomigli, a uma resa ali circunstância, a conceder, mas sarà uma coisa minha, non favore a chi, mi osservador externo. O imparato, che o coraggio non ei, sempre nel ato eclatante, ma nella coerenza, quotidiana, esser presente per e figli, sostenere la loro terapia, mantenere la casa um luogo de ascolto e de regole. Queste sono la forma pei, concrete, del coraggio. O imparato a riconoscere la differenza, tra pietà e responsabilità. O imparato cheio perdono, imposto, non guarisse. La riparazione, pratica, investe, pu, dar spazio alla fiduzinha, que esta história, non mamaral, faz aldar, citari, indio rig, e fatá, de celticapsiose, e de piccoli gesti che, somate, delineando um horizonte diverso, mirrano xisto espesso. Não é stato pi, difficile fere o padre da solo, ma, e a che, stato um honore, ognivolta, chei vedo, lhe aiutar, giace com, e competi, o chei sento i, loro piani per il futuro, sou chei o preso lá. Decisione giusta, mettere, e loro bisogni, prima del aspettative, altrui. Se é, último ponto chei, vogler lasciare a chascolta. E questo, não lasciate che, la rete está de perdono altrui de 21, pressione cheis eis, propria dela, vostra capacità, de decidere, se qualcuno vi chiede de perdonare, chiedete a vós tessi, cosa significi davvero quel perdono. Quali azioni,
elo acompanhando, e soffrirlo, serve a voi, e non a placare altri. E o perdono può essere uma liberazione, ma non deve essere uma pressione che si costringe ad accettare. A leggerezza della responsabilità altrui. Per concludere, vi chiedo uma cortesia. Se questa storia sei toccato, se avete vissuto qualcosa, dissimile o conoscete qualcuno che está atravessando um tradimento e una perdita. Condividete questo video, con G potrebbe trovare conforto o chiarezza. Se volete lasciare un commento, raccontate come avete vissuto, eu perdono e la protezione dei vostri figli e momenti difficili. Não cercate resposte facili, cercate verità pratiche. E se vi interessa, te racconte alter story vericomic esta, escrevete-vi. La vita não se recompõe em um jornal, ma passo dopo, passo se trova uma estrada cheia onora e o passato, e protegue o futuro.